Buonasera ragazzi! Questa è la quinta volta che stiamo facendo, ho appena finito di registrare il mio nuovo brano dal titolo Il Mambo di Benny G, autore Gianni Luna e Arrangamenti Giacomo Curto. Abbiamo fatto qualcosa di diverso, di nuovo, si discosta un po' dal genere di Benny G. Diciamo così, sempre rimane la canzone è napoletana. Però è bellissimo, è ballabile, a me piace, a lei piace, a noi piace, piacerà anche a voi sicuramente, distribuito dalla musica, facciamo ascoltare un pezzetto, facciamo ascoltare un pezzettino piccolino, un bacio ragazzi. Un amore per telefono che vogliate, voglio guardarti negli occhi e varie bucche, sotto a luna e sotto a te dove il mare di sera ci fa innamorare. Un amore per telefono che vogliate, voglio sentire la tua voca per bacia a me, il primo bacio è quello che non si dimentica e non ti fanno dormire di notte. Non mi asciughe, amo amo te, io so pazzi e te. Ragazzi, un bacio. Ciao! Ciao!